Qua, vieni qua, dritto di qua, dritto di qua, più a sinistra, più a sinistra, ecco così, così, sempre dritto, sempre dritto, noi in mezzo, dai, lanciati in mezzo, vai venti, ce la fai. A sinistra, sta a sinistra, ecco, vieni dritto di qua, verso di me, vieni verso di me, è più alta, ecco, verso di me, vieni di qua, non di A, di qua, verso di me, bravo, bravo, ok, ok, sta di qua, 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 oro. Bravo, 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 vacuum, bravo. No, sai che altro, che è, se ha fils another. Bravo, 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 bravo. Ecco sta di qua, sta di qua, de qua, de qua, de qua, da qua, da ti ve in mezzo là. ehi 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 aumenta aumenta non volare aumenta ok state a se passava comunque si se passava era un tronco se passava se passava e dopo Alessandro te passo che fai? vai anche se si bagno un po' si tanto vi lavo qua vai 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 aspetta che ci vediamo una mano è perchè queste scarpe che si vuole un attimo metti i scarpe in traverso ci vedremo domani metti i scarpe in traverso metto la di acqua ciao Silvio ci vedremo metti i scarpe in traverso non metti le dritte sul tronco buono cittane ehi Silvio ti sei bagno metti a prova aspetta che qua metti i miei scarpe le mie scarpe con i tacchetti metti i miei tacchetti non ti ha problemi va meglio le bagno anche se casca dentro ti lancio e salva gente vai piano vai piano vai piano sei troppo alto questo mi dà sicurezza non mi bastone ecco bravo bravo giusto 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 vai piano no no non si vuole hai scarpe tranquilla vai tranquilla penso che ti cinquattro è un sorrento adesso che ti cinquattro è un sorrento